Musica Ah noi ci siamo già salutati Eccomi qua E l'altra cosa che è molto importante Per chi cerca la strada Perché un po' tutti Tutti, anch'io, la sto ancora cercando la strada Musica Alcuni dicono ci vuole grinta Ci vuole passione, io direi, più che grinta Dovete cercare sempre di trovare le cose Che vi fanno appassionare, vi fanno divertire Grazie a lei, grazie soprattutto per la semplicità Con cui ha voluto stare con i ragazzi Perché secondo me è il regalo più bello Grazie, ma io sono così Non è che mi cambiano Io non accetto Il treno correva Guardo le stelle In un sogno mi siora la stelle Il treno correva Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti